PREGHIERA DI AFIDAMENTO AL PADRE per portare nel cuore di ogni figlio di buona volontà la buona novella, rinnovata in Cristo e in Maria. Per il cuore immacolato di Maria, nostra buona e tenera madre, noi ti preghiamo, Padre. Apri il tuo cuore misericordioso per accogliere ogni figlio che è alla ricerca della verità, che è alla ricerca della vera vita, che vuole perseverare sull'unica via che conduce al tuo cuore, Cristo unica via, Cristo unica verità, Cristo vita eterna. Padre, annienta i tuoi nemici, donaci la perseveranza finale e rendici come tu vuoi, per essere vera testimonianza dei frutti santi di quest'albero vivo, che dona la vita e vince la morte. Padre, sia fatta la tua volontà per vincere e trionfare, affinché la tua gloria sia visibile ora e sempre. E così sia.